Il cerchio si restringe con le migliori 32, un derby che ritorna per due realtà diverse. Amici di Sportisili, ciao da Salvo Geraci, benvenuti alle Giovanni Aloisio di Misilmeri, provincia di Palermo. Aspra Super Giovane Castelbuono è l'andata dei 16esimi di finale della Coppa di Promozione siciliana. Tanto avanza Buonanno, c'è il sinistro angolato, il tocco da parte di Randazzo. Contemporanea c'è la sfida tra Catania San Pio X e Motta. Ci Sant'Antonio Atletico 94, occhio il tiro dalla distanza, super gol di Rosselli, super giovane Castelbuono in vantaggio all'improvviso con il classe 2001 1-0. Va infatti Cuccia oltre la traversa, ma è uscita di poco. Cuccia, il tacco di Giglio, ancora una volta per nessuno, la giocata di Rosselli, va avanti, cerca di scambiare pallone in avanti, Butera il destro, il 2-0 della super giovane Castelbuono con Gabriele Butera, l'azione che ha funzionato, il raddoppio dei Nero Oro con Butera. Siamo ancora nelle gare d'andata, ma sono comunque importanti. Roccaforte da fuori, allunga la mano Randazzo, super parata con la mano di richiamo. Palazzo, duello con Rosselli, si rialza subito il centrocampista dell'Aspra, avanti Giovanni D'Amico, fino in fondo, sinistro in mezzo degli azione, occhio, poi c'è il tiro parato da Randazzo, l'occasione. Palazzo, lancio in profondità verso Albegiano, protegge, finisce giù, calcio di rigore per l'Aspra, la trattenuta da parte di Fili. Vitrano trova l'angolo, l'Aspra accorcia con Antonino Vitrano su calcio di rigore 2-1. Lancio in profondità verso Albegiano, c'è il sinistro al volo, traversa, ha sfiorato un gol pazzesco Albegiano, pazzesco. La battuta lunga dalla rimessa, colpo di testa fuori. Il lancio lungo di Gabriele Marguglio, sponda di petto di Albegiano, tocco di Palazzo, la va a prendere Giglio, finta, ce l'ha sul sinistro, calcio di deviazione, il gol da parte di Giglio, il pareggio dell'Aspra in maniera un po' fortunata, 2-2. Tutto largo, Guarnieri, sale Guarnieri a puntare gli avversari, cross dentro, colpo di testa, super parata di Ferrara su Marandano, chance grossissima per la super giovane. Va Palazzo ancora sulla barriera, si lamenta, un tocco con la mano, spazza Marandano, ma è ufficiale il 2-2 tra Aspra e super giovane Castelbuono. Una partita bella con 4 gol